Buongiorno cari amici, parliamo in questa seconda video lezione su Epicuro e l'epicureismo, parliamo della fisica epicurea. Come abbiamo già accennato, la fisica epicurea è strettamente legata all'etica. Questa è una caratteristica che grosso modo riguarda tutte le scuole filosofiche dell'ellenismo. L'abbiamo già detto, ciò che propone Epicuro è una sorta di terapia, una terapia dell'anima, una filosofia che vuole essere una medicina che permette di ottenere una condizione di benessere, di felicità. Il fine della filosofia è la felicità. La fisica quindi serve alla morale, serve a comprendere quale sia la pratica morale più conveniente per evitare sofferenze, turbamenti. Gli uomini comuni spesso conducono una vita costellata di infelicità e di ansia, dice Epicuro. Questo avviene perché molte false opinioni spingono i mortali a credere a cose che in realtà non possono causare danno, perché gli uomini si macerano nel desiderio di cose che in realtà sarebbe meglio non ottenere. La filosofia, la conoscenza devono liberare gli esseri umani da questa condizione negativa e spiegare loro che cosa conviene desiderare, che cosa conviene non desiderare, che cosa conviene fare, che cosa conviene non fare. Quindi la fisica, la conoscenza dei fenomeni esterni all'essere umano può essere utile solo in quanto ci fa capire come sia giusto comportarsi. Lo stesso Epicuro scrive nell'11ª delle Massime Capitali, aperte virgolette, se non ci turbasse la paura dei fenomeni celesti e quella della morte, e il non conoscere il confine dei piaceri e dei dolori, non avremmo bisogno della scienza della natura. Chiuse virgolette. Qui si inserisce tra l'altro quella polemica anticulturale di cui abbiamo parlato nella scorsa lezione. Secondo Epicuro bisogna fuggire quella cultura che non serve a portarci alla felicità, all'eudaimonia. Nella lettera a Erodoto, Epicuro sintetizza le sue teorie sulla natura che lui chiama fisiologia, in greco fisiologia, non la chiama physis, la chiama fisiologia, la natura. Epicuro parte da una classica tesi eleatica, parmenidea: nulla deriva dal non essere e nulla si dissolve nel non essere. Tutto è stato sempre quale ora è, tutto sarà sempre quale ora è. Il divieto eleatico di concepire il passaggio dal non essere all'essere e dall'essere al non essere era stato accettato anche dai pluralisti, compreso da Democrito, con il quale la fisica epicurea ha molto in comune. Abbiamo già detto nella scorsa lezione che, per quanto sembri incredibile, Epicuro non riconosce Democrito come suo maestro o comunque come anticipatore della sua dottrina. Secondo Epicuro e i suoi seguaci, la dottrina che descrive la verità del mondo e che quindi conduce alla felicità non è il prodotto di una storia, ma è il risultato di un metodo. Epicuro non trova la verità andando indietro nella storia, andando a vedere cosa hanno detto prima di lui altri filosofi. La trova partendo dal nulla grazie a un metodo. Lucrezio loda Epicuro sostenendo che lui sia stato il primo nella storia dell'umanità a ragionare correttamente. Tutti i filosofi precedenti, compreso Democrito, avrebbero ricercato inutilmente. Questa pretesa spinge Epicuro a rivendicare l'uso di un metodo che gli ha permesso di trovare ciò che gli altri non hanno trovato. E infatti Epicuro sviluppa un discorso sul metodo che non trova riscontro nelle altre scuole ellenistiche. Prima di tutto Epicuro esprime alcune interessanti riflessioni sul linguaggio. Il linguaggio, egli dice, va semplificato, il linguaggio deve rendere chiare tutte le nozioni, eliminando le aggiunte non coerenti. Solo in questo modo il linguaggio può costruire uno strumento di giudizio. Inoltre Epicuro si premura di affermare il suo principio fondamentale: tutte le cose vanno osservate secondo le sensazioni e in particolare secondo le affezioni presenti.
elementi. Soltanto conoscendo ciò che è manifesto, ciò che è visibile, possiamo arrivare a ciò che è invisibile, a ciò che attende conferma. Quindi Epicuro sottolinea che bisogna partire dal linguaggio e dalle nozioni e che bisogna osservare la realtà adottando come criterio di verità le sensazioni, le intuizioni immediate del pensiero, le affezioni. Soltanto così ci si potrà dirigere verso la totalità delle cose, comprese le cose invisibili. Giungere alla conoscenza dell'invisibile, in fondo anche gli atomi, vedremo, che sono alla base della fisica epicurea, sono invisibili. È possibile solo se si applicano all'invisibile una serie di principi che non sono astrazioni fantasiose, ma che corrispondono a ciò che possiamo constatare con i sensi, passare dal visibile all'invisibile. Il primo di questi principi è ciò che abbiamo già riferito: non vi è nulla che derivi dal non essere, e non vi è nulla che sia essere che possa scivolare nel non essere. Se così non fosse, argomenta Epicuro, tutto potrebbe nascere da tutto e non ci sarebbe alcun bisogno di semi, perché gli enti nascerebbero dal nulla. Se l'essere nasce dal nulla, è ovvio che non nasce da un seme, invece noi vediamo dappertutto semi, appunto, con l'esperienza, partire dall'esperienza. Nessuna pianta, nessun animale può nascere se non dal proprio seme. Ciò è evidente per esperienza, corrisponde all'esperienza anche del più semplice contadino. Lucrezio, in De Rerum Natura 1, 180-181, spiega che la nascita ex nihilo produrrebbe caos. Scrive Lucrezio, aperte virgolette, gli esseri improvvisamente sorgerebbero a intervalli incerti e in momenti contrari. Ma questo non è attestato dall'esperienza. Inoltre, se la distruzione delle cose, la morte delle cose, significasse il loro annientamento, non esisterebbe più nulla, perché tutti gli enti pian piano scomparirebbero, finirebbero nel nulla, la materia si annichilerebbe. E anche questo è contrario ovviamente all'esperienza. L'esperienza piuttosto ci dice che nulla svanisce di fronte a noi in maniera definitiva. Gli esseri si mettono insieme e si disgregano a partire da altri esseri e per costituire altri esseri. Tuttavia la totalità degli esseri sarà sempre quale ora è. Ogni singolo essere non è immutabile, ma la totalità degli esseri lo è immutabile. Ancora, non c'è alcun elemento esterno all'essere che possa provocare la sua trasformazione. L'universo si trova in un movimento incessante, ma il suo insieme, la sua massa, la quantità dei suoi atomi resta costante. Lucrezio è ancora più preciso perché chiarisce che l'immutabilità della quantità di materia ha come conseguenza anche l'immutabilità della quantità del moto. L'universo quindi è eternamente stabile in quanto totalità e tuttavia è in movimento perpetuo. Di cosa si compone questo universo? La sensazione ci dice che nell'universo esistono corpi. Epicuro ha una fiducia assoluta nella sensazione. Esistono anche corpi che hanno un'esistenza reale ma che tuttavia sono invisibili, come il vento, gli odori, il caldo, il freddo e il suono. Questi corpi non possono essere immateriali perché toccano i nostri sensi. La natura quindi possiede anche corpi invisibili e spesso agisce per mezzo di questi corpi invisibili. Dalle evidenze che abbiamo enunciato si dimostra l'esistenza degli atomi. Gli atomi, come dice il nome, sono particelle indistruttibili che costituiscono ogni essere, ogni corpo, ogni creatura. Particelle in cui ogni essere si scinde nel momento del suo disfacimento. Quando un essere si disfa, dunque, gli atomi che lo compongono si distaccano gli uni dagli altri e si rendono disponibili a unirsi e a comporre altri esseri.
Attenzione però, un atomo non può aggregarsi con qualunque altro atomo, può aggregarsi solo con atomi che hanno una forma affine, c'è quindi una predisposizione data dalla forma degli atomi che spiega perché certi atomi possono unirsi con determinati altri atomi e con altri no. Quindi questa è la base della fisica materialistica di Epicuro. Tutto ciò che esiste è materia, esiste solo materia, e la materia si presenta esclusivamente in questo modo. Si presenta come particelle invisibili, atomiche, indivisibili e che possiedono tutte una stessa materia, una materia amorfa, priva di qualità sensibili. Naturalmente già Democrito aveva parlato degli atomi. Il termine atomos, in greco atomos, il singolare, plurale atomoi, gli atomi, ecco, si scrive così in greco, significa non tagliabile, significa non divisibile, perché atomos viene da atomos, e tomos è un aggettivo verbale del verbo temno, che in greco vuol dire taglio, e quindi atomo viene da atomos, questo aggettivo verbale vuol dire tagliabile, quindi atomos, alfa privativa, e tomos vuol dire non tagliabile. Alfa privativa è temno, temno, non è il verbo tagliare. Un atomo non può essere tagliato, questa è letteralmente la sua etimologia, non può essere diviso, resta sempre immutabile. Gli atomi sono immutabili e indistruttibili, dice Epicuro, come abbiamo cercato di spiegare prima. Così Epicuro critica l'idea di Anassagora, secondo il quale non vi sono particelle primigenie non divisibili, ma al contrario la materia è infinitamente divisibile. Ma Epicuro non è d'accordo. Lucrezio afferma che se gli atomi fossero divisibili non potrebbe nascere niente da loro, perché ogni processo di ricostruzione sarebbe lunghissimo, lentissimo. Dividi una particella in un numero innumerevole, infinito di parti, per rimettersi insieme queste parti avrebbero bisogno di un tempo lunghissimo. Come in Democrito, per Epicuro, la seconda componente della realtà è il vuoto. Esistono solo atomi e vuoto. E il vuoto deve necessariamente esistere. Se non esistesse, i corpi non potrebbero muoversi. I corpi non avrebbero lo spazio in cui muoversi. I corpi sarebbero ingranati e schiacciati gli uni sugli altri. I corpi hanno bisogno di un medium, hanno bisogno di uno spazio vuoto per potersi muovere. Questa fisica del vacuum, del vuoto, come sappiamo, contraddice la fisica del plenum di Platone e Aristotele, i quali entrambi credevano che la natura non lasciasse sussistere alcuno spazio vuoto. Lucrezio insiste nel dimostrare che nel pieno il movimento sarebbe impossibile. Inoltre Lucrezio aggiunge alcune osservazioni che confermerebbero la presenza del vuoto. L'acqua, dice Lucrezio, si infiltra nelle rocce, il nutrimento penetra nei corpi dei viventi attraverso dei canali, così come la linfa negli alberi. Quindi il vuoto esiste anche all'interno di oggetti che si presentano come materiali. Aggiunge Lucrezio che esistono corpi più pesanti e corpi meno pesanti a parità di grandezza. Questo vuol dire che la materia non è uniformemente distribuita. I corpi meno pesanti hanno al loro interno una maggiore percentuale di vuoto rispetto ai corpi più pesanti. Esistono quindi corpi macroscopici e corpi microscopici. Attenzione, i corpi che noi vediamo, i corpi macroscopici, sono gli aggregati, sono aggregati di
atomi, cioè sono costituiti da un'enorme quantità di atomi. I corpi microscopici che costituiscono gli aggregati visibili, gli aggregati macroscopici, sono appunto i singoli atomi, che sono invisibili perché sono piccolissimi, microscopici. Gli aggregati corporei quindi sono costituiti da parti semplici, non tagliabili, non ulteriormente divisibili, chiamati appunto atomi. Prendi qualunque corpo materiale, lo tagli, lo dividi in parti sempre più piccole, a un certo punto ci sarà una parte semplice, basilare, primigenia, che non si potrà più dividere, non si potrà più tagliare, non godrà della caratteristica fisica della divisibilità. Quindi come funziona l'universo? Come funzionano le trasformazioni dell'universo? Da un certo punto di vista le trasformazioni sono trasformazioni apparenti, perché nell'universo esistono atomi e gli atomi non si trasformano, sono sempre uguali a se stessi, non si dividono, non possono accrescersi, non possono diminuire nel loro volume, non possono cambiare la loro forma, non possono modificarsi. E allora che succede? L'abbiamo detto, a volte questi atomi nel vuoto si scontrano tra di loro, si scontrano e talvolta rimbalzano, si scontrano per poi dividersi, si scontrano per poi allontanarsi l'uno dall'altro, però a volte questi atomi si scontrano aggregandosi, mettendosi insieme, e si mettono insieme tantissimi atomi fino a formare gli aggregati macroscopici che noi vediamo, un tavolo, un muro e così via. E poi succede che tutti i corpi macroscopici, persino lo vedremo i corpi umani oppure i mondi, a un certo punto si sfaldano, quindi ogni aggregato atomico non è mai eterno e immutabile, i singoli atomi che lo compongono sono eterni e immutabili, ma l'aggregato macroscopico formato da atomi ha un inizio quando gli atomi si mettono insieme, appunto lo creano, ma anche una fine perché a un certo punto, questo vale anche per il corpo umano, l'aggregato si sfalda e gli atomi che lo compongono si staccano gli uni dagli altri, si dividono, se ne vanno ognuno in una direzione diversa e successivamente questi atomi che derivano dallo sfaldamento di un aggregato si metteranno insieme, magari non gli stessi dell'aggregato precedente, si metteranno insieme anche con atomi che provengono da altri aggregati nel formare nuovi aggregati. Spero che sia chiaro. Gli atomi si mettono continuamente insieme in aggregati che poi si dividono e gli atomi ritornano liberi, separati gli uni dagli altri, per poi trovare altri atomi, formare altri aggregati che poi si scindono e così via, insomma, per l'eternità. Ogni atomo, oltre a essere indivisibile ed eterno, è immutabile, l'abbiamo visto, è sempre uguale a se stesso. Epicuro designa gli atomi molto più spesso con il termine indivisibile piuttosto che con il termine immutabile, anche se molti hanno pensato che la caratteristica dell'immutabilità sia primaria negli atomi più della caratteristica dell'indivisibilità. Fin qua l'atomismo di Epicuro ricalca esattamente quello di Democrito. Epicuro è d'accordo con Democrito anche sulla divisibilità virtuale degli atomi. Ricordate? Ne abbiamo già parlato nelle video lezioni su Democrito. Gli atomi, pur essendo indivisibili, non scomponibili in parti, possiedono forme diverse, per esempio hanno lunghezze diverse, quindi devono poter essere misurati. Epicuro introduce la teoria delle parti minime. Pur essendo ogni atomo indivisibile, si distingue da ogni altro atomo perché ha un numero maggiore o minore di parti minime.
Tuttavia questo non vuol dire che ogni parte minima possa essere tagliata, possa essere staccata o rimossa dal resto dell'atomo. Per esempio, prendiamo questi due atomi, vedete che sono diversi perché hanno grandezze diverse. Epicuro ammette che ci sono tantissime grandezze diverse che costituiscono gli atomi, mica gli atomi hanno la stessa forma, la stessa grandezza. E quindi vedete che questo atomo è alto 3 unità di misura, per esempio 3 cm, mentre questo atomo è alto 2 cm. Noi se andiamo lì con un coltello, cioè fisicamente non possiamo tagliarli, però come facciamo a dire che uno è alto 3 e l'altro è alto 2? È chiaro che comunque nella nostra mente per poter dire che questo è alto 3 e quell'altro è alto 2 li abbiamo divisi, no? Questo atomo alto 2 può essere riportato, come si fa nel disegno tecnico, può essere riportato sull'atomo più lungo e si può vedere che l'atomo più lungo ha una parte in più, un terzo in più rispetto all'atomo più corto, e quindi le parti minime, queste, che cosa fanno? Assicurano una divisibilità virtuale all'atomo, utile per spiegare per esempio perché un atomo sia lungo appunto più di un altro. La divisibilità dell'atomo dunque è una divisibilità puramente intellettuale, puramente matematica, ma da un punto di vista fisico le parti minime che costituiscono gli atomi non si possono tagliare. Se vai lì con un coltello non riesci a tagliarle. Ovviamente nell'antichità Epicuro fu accusato di aver plagiato la sua teoria degli atomi da Democrito. Tuttavia persino Cicerone, grande nemico dell'epicureismo, mette in evidenza che vi sono delle diversità tra l'atomismo di Epicuro e quello di Democrito. L'esistenza di parti minime è già una dimostrazione che gli atomi non sono tutti uguali. Alcuni sono più grandi, alcuni sono più lunghi, alcuni sono più profondi, hanno forme e dimensioni diverse. Gli atomi, secondo Epicuro, sono infiniti di numero. Attenzione, esiste un infinito numero di atomi nell'universo. Tuttavia le loro forme sono finite, ovvero esistono numerosi atomi che hanno la stessa forma, perché se gli atomi sono infiniti di numero ma hanno forme di numero finito, capite che moltissimi atomi devono avere la stessa forma, perché gli atomi sono infiniti ma il numero delle loro forme è limitato. Se non fosse così, se gli atomi fossero infiniti di numero e infinite fossero anche le loro forme, esisterebbero atomi macroscopici, atomi visibili, potrebbero esistere anche atomi grandi quanto un mondo. E questo non può essere accettato da Epicuro, capite? Se ci fossero forme infinite degli atomi, dopo aver esaurito tutte le combinazioni di forme che possono essere piccole e microscopiche, se le forme sono infinite dovrebbero esistere necessariamente anche forme atomiche visibili, sempre più grandi. Gli enti visibili dunque sono aggregati di atomi, mentre gli atomi sono tutti invisibili, sono tutti microscopici. Si potrebbe obiettare che gli atomi in natura potrebbero avere soltanto un numero limitato di forme, o addirittura abbiano tutti la stessa forma. Epicuro esclude questa ipotesi, perché se fosse così non si spiegherebbe l'enorme varietà dei fenomeni percepiti dai sensi. Ci sono tantissimi fenomeni percepiti dai sensi, quindi vuol dire che esistono tantissime forme di atomi. Analogamente gli atomi non possono avere forme infinite, perché, oltre al motivo che abbiamo detto prima, in questo caso sarebbero infinite le tipologie dei fenomeni in natura, e l'esperienza ci dice che non è così, le classi di fenomeni non sono infinite. Essendo immutabili, gli atomi non possiedono qualità sensibili, come ad esempio il colore. Se avessero qualità sensibili vorrebbe dire che sarebbero soggetti a trasformazioni. Il calore va e viene dai singoli atomi, o più sicuramente dai singoli aggregati di atomi, e quindi non può appartenere agli atomi in maniera essenziale. Le qualità sensibili o accidenti sono esseri relativi, esseri senza sostanzialità.
Non vuol dire che non esistano, ma esistono solo all'interno della sensazione del soggetto che li percepisce. Questo è tipico di ogni teoria meccanicistica. Lo spiegheremo meglio quando parleremo della gnoseologia dell'epicureismo. Gli atomi non si differenziano per le loro qualità sensibili, non si differenziano per aspetti qualitativi, in realtà si differenziano solo per caratteristiche quantitative. Proprio qui troviamo la prima differenza con l'atomismo di Democrito. Infatti, mentre Democrito pensava che gli atomi si distinguessero per forma, ordine o grandezza, forma, ordine anche detta grandezza e posizione, queste sono le tre caratteristiche degli atomi secondo Democrito, Epicuro invece ritiene che gli atomi si distinguono per forma, grandezza e peso. Secondo Democrito il peso si identifica con la massa, ovvero con la grandezza, il volume di ogni atomo, e inoltre il peso è proporzionale alla velocità di ogni atomo, e quindi più l'atomo è grande, più l'atomo ha un volume grande, più l'atomo ha una massa grande di altri atomi, più velocemente si muove. E quindi secondo Democrito il peso, o meglio la velocità di ogni atomo è proporzionale al suo peso, e il peso equivale al volume, alla massa. Quindi il peso è proporzionale alla velocità di ogni atomo, o meglio la velocità di ogni atomo è proporzionale al peso. Un atomo, secondo Democrito, è tanto più veloce quanto più è pesante, al contrario Epicuro non pensa questo. Come tra poco vedremo, secondo la dottrina epicurea, gli atomi inizialmente hanno tutti la stessa velocità, indipendentemente dal peso e dalla grandezza. La principale differenziazione tra Democrito ed Epicuro sta nella dottrina del movimento. Democrito pensava che il movimento non avesse avuto inizio e che gli atomi si muovessero in tutte le possibili direzioni con una velocità che inizialmente era proporzionale, l'abbiamo visto, alla loro grandezza. In questo modo si scontrano, dice Epicuro, a volte si uniscono a formare aggregati, a volte no. Invece Epicuro, pur essendo d'accordo che il movimento, come l'universo e il tempo, non abbiano avuto inizio, ritiene che originariamente gli atomi si muovessero in direzioni parallele, tutti alla stessa velocità. Allora, come possono incontrarsi e scontrarsi, dare luogo agli aggregati macroscopici e ai fenomeni naturali? Questo dice Epicuro. Guardate questo esempio: abbiamo l'atomo A, l'atomo B, l'atomo C, l'atomo D, e tutti quanti, vedete, si muovono in direzione rettilinea lungo linee che, vedete, sono parallele tra i vari atomi, tutti nella stessa direzione, lungo linee parallele, ma in questo modo sarebbero destinati a non incontrarsi mai. Si muovono poi tutti alla stessa velocità. Epicuro, abbiamo visto, non crede, come Democrito, che la velocità sia proporzionale alla grandezza e al peso. Qualunque grandezza o peso abbiano gli atomi, si muovono originariamente alla stessa velocità. E allora come possono incontrarsi e scontrarsi, dare luogo agli aggregati macroscopici e ai fenomeni naturali? Epicuro introduce, per spiegare questo, la possibilità di un movimento improvviso che chiama parenclisis. Parenclisis, così in greco, è traslitterato in alfabeto latino. In italiano si può tradurre con deviazione. Questo movimento improvviso degli atomi, la deviazione degli atomi dalla loro linea. Oppure viene usato in italiano anche il termine declinazione, deviazione o declinazione, ma sinceramente declinazione non è un termine che a me piaccia. La parenclisis è molto conosciuta anche con il nome latino che le attribuisce Lucrezio, ovvero clinamen. Gli atomi, secondo Epicuro, si muovono tutti sia a causa del peso, sia a causa della non resistenza del vuoto. Il movimento quindi è attributo essenziale degli atomi. Dunque gli atomi hanno un movimento naturale lungo file parallele, abbiamo visto, verso il basso. In realtà basso è un termine convenzionale all'interno di un universo infinito privo di punti di riferimento. Gli epicurei chiamano convenzionalmente basso la direzione verso cui tutti gli atomi si muovono. Ora, secondo Epicuro, ad un certo momento gli atomi subiscono un movimento di deviazione dalla propria linea perpendicolare, che permette loro di scontrarsi e di formare degli aggregati. Cioè, a un certo punto deviano obliquamente, d'accordo? Si spostano
dalla direzione diritta. Se non fosse così, il mondo e i fenomeni non si creerebbero mai, perché gli atomi, l'abbiamo visto, continuerebbero a muoversi per l'eternità senza mai incontrarsi. Questo clinamen è un movimento senza causa, improvviso. Il clinamen è un motivo centrale nella dottrina epicurea, prima di tutto perché permette di giustificare la formazione di aggregati senza ricorrere a cause finali o ad intelligenze trascendenti. È il caso che porta gli atomi a scontrarsi. Inoltre il clinamen consente, passando dal piano fisico al piano morale, di giustificare il libero arbitrio. Infatti il clinamen è contingenza pura, è sospensione delle leggi di natura. Il clinamen può avvenire in qualsiasi momento, in qualsiasi luogo. Si tratta di un elemento di indeterminazione e quindi, poiché riguarda anche gli atomi del nostro corpo, può essere utilizzato per sottrarre l'essere umano dalla necessità deterministica e vederlo come libero. Parleremo di questo nella lezione sull'etica epicurea. La dottrina del clinamen non si trova in nessuno dei testi di Epicuro che ci sono pervenuti, tuttavia è attestata da moltissime fonti, non solo da discepoli di Epicuro, ma anche da altri, Lucrezio, Cicerone, Plutarco, Diogene di Enoanda, Diogene Laerzio. Piuttosto che pensare che si tratti di un'innovazione di un discepolo di Epicuro, gli studiosi ritengono che si tratti di una dottrina tarda da parte del maestro. Il clinamen attirò dure critiche, perché sia all'epoca di Epicuro, sia nei secoli immediatamente successivi, sia in età moderna, per esempio da parte dei meccanicisti cartesiani seicenteschi, ma anche da parte dei materialisti non meccanicisti dell'illuminismo settecentesco, questa dottrina non fu accettata. Infatti il clinamen non è determinato da una causa finale, è vero. Il problema però è che non è determinato da alcun tipo di causa. Il clinamen è senza causa, è un effetto senza causa, quindi da molti è stato considerato un espediente contraddittorio per giustificare l'urto tra gli atomi e la formazione di aggregati. Scrive ad esempio Cicerone: qual è la ragione straordinaria della natura che provoca la deviazione dell'atomo? Forse essi tirano a sorte quale di loro debba deviare e quale no. Lucrezio definisce il clinamen una deviazione minima, la più piccola deviazione possibile, quindi una deviazione che fa divergere l'atomo dalla sua linea parallela in realtà di pochissimo. Naturalmente, in seguito al clinamen, gli atomi si scontrano e modificano la loro velocità, che originariamente era uguale per tutti, quindi scontrandosi c'è chi si ferma, c'è chi accelera, c'è chi decelera. Molti hanno sottolineato che il clinamen avrebbe anticipato la scoperta effettuata dai fisici moderni del principio di indeterminazione delle particelle più piccole della materia. Il clinamen comporta dei problemi perché difficilmente può essere ricondotto alla sensazione. Ricordate che tutto per gli epicurei deve essere giustificato con la sensazione, ma nel mondo fenomenico non si percepiscono corpi che si muovono in linea retta, per esempio in caduta libera verso la Terra, e che poi a un certo punto assumono una traiettoria obliqua, deviano dalla linea retta. Lo stesso Lucrezio sembra in imbarazzo, egli ammette che la sensazione non offre alcun elemento, alcun esempio percepibile di clinamen, e si limita a constatare che la sensazione è comunque neppure invalida questa spiegazione. Ma essendo il clinamen un movimento minimo, come abbiamo detto, non sarebbe percepibile dai nostri sensi a livello di fenomeni macroscopici. Cicerone nel primo libro del De Finibus avanza questa obiezione: se tutti gli atomi deviano obliquamente allo stesso modo e nello stesso istante, continueranno a non incontrarsi, si formerebbero nuove rette parallele. Se soltanto alcuni atomi deviano mentre altri no, e se alcuni deviano in un certo istante e altri deviano in istanti successivi, questo vorrebbe dire che alcuni atomi hanno attributi diversi dagli altri. Molti esperti di epicurismo hanno messo in evidenza che il clinamen rappresenterebbe il punto debole del sistema, infatti non si capirebbe quale attributo dell'atomo ne consenta l'esistenza. Si potrebbe interpretare il clinamen come un accidente essenziale, però per Epicuro gli accidenti non sono mai essenziali.
Come abbiamo già accennato, Lucrezio utilizza un argomento di esperienza, ma tratto dalla psicologia. Il clinamen infatti giustificherebbe l'atto volontario dell'uomo. L'esperienza ci attesta che gli uomini, ma anche gli animali, sono liberi nella loro volontà, cioè sono in grado di sfuggire a qualunque causalità esteriore. Perché questo non dovrebbe essere vero anche per i componenti primi della materia, per gli atomi? Tuttavia questa saldatura tra fisica e psicologia è molto controversa. Come possiamo escludere infatti che la deviazione degli atomi non avvenga all'interno di un sistema deterministico? Dunque, perché la deviazione degli atomi dovrebbe rendere libero l'animo dell'uomo? Non è chiara la connessione. Bene amici, questa lezione è durata un certo tempo, quindi chiudiamo qui. La prossima volta termineremo di parlare della fisica di Epicuro, quindi dividiamo in due le dottrine fisiche da spiegare dell'epicureismo. Oggi abbiamo parlato degli atomi, del vuoto, del movimento. La prossima volta parleremo di altri argomenti della fisica epicurea, quali l'infinito universo e gli infiniti mondi, gli dei e l'anima. Arrivederci a tutti.